5, 4, 3, 2, 1, andiamo, proviamoci, destra 5, non tagliare, destra 3, più, tieni, sfiora, vai, sinistra 4, vai, 50, destra 3, sfiora, destra 3, sfiora, piega a sinistra, e piega a destra, e piega a sinistra, e sfiora, piega a destra, sfiora, casa sinistra 5, lunga, e piega a destra, tieni buco, avvista su dosso, palo 30, attenzione, barriera, ingresso a destra, attenzione, barriera, ingresso a destra, 30, casa a pista, piega a destra, per piega a sinistra 200, piega a sinistra 200, casa posta a sinistra 4, 300, piega a destra, piega a sinistra, to perso, a vista, avvista, attenzione, cartello, sinistra 2, chiude, 80, paletti destra 3, rail, sinistra 3, e destra 3, t'ho perso, t'ho perso, a pista, la prossima chicane li prendi, t'ho perso, t'ho perso, scicane con ingresso a destra, su dosso, ci sono, piega a destra, sfiora, e piega a sinistra 80, bianco, rosso, destra 3, più taglia, per, destra 3, più taglia, sinistra 3, più fine, chiude, piega a destra, piega a sinistra 80, fidati, piega a sinistra, piega a sinistra, destra 4, taglia 70, destra, destra 4, su dosso, muretto, stacca, destra 3, vai, vai, muretto, stacca, destra 3, vai, vai, destra 4, più, per, imposta, destra 3, più, in sinistra 3, tarda apri, destra 3, più sfiora lunga, destra 3, più sfiora lunga, in sinistra 3, sfiora molto, in sinistra 3, sfiora molto, in destra, sinistra 3, più sfiora, sfiora taglia, sinistra, destra 5, per, secondo palo, imposta, sinistra 3, più, più sfiora, in destra 4, destra 4, piega a destra, in sinistra 4, vai, sfiora, piega a sinistra 80, piega a sinistra, per, destra 4, diventa 3, taglia tutto, diventa 3, taglia tutto, piega a sinistra, destra 4, 80, destra 4, 80, ultimo palo, sfiora, destra 3, più, ultimo palo, sfiora a destra 3, più, per, sinistra 4, sinistra 4, destra 4, piega a sinistra, e piega a destra, rosso, sinistra 4, diventa 3, più, rosso, sinistra 4, diventa 3, più, due tempi, e piega a destra, rosso, tarda molto, sinistra 4, più, rosso, tarda molto, sinistra 4, più, diventa 3, in destra 4, 80, piega a destra, attenzione, sfiora, sinistra 3, meno, attenzione, sfiora, sinistra 3, meno, apre, tieni sinistra, destra 4, piega a sinistra, e piega a destra, e piega a sinistra, per sfiorare il destra 4, meno, imposta, sinistra 3, due tempi, sfiora, 50, due tempi, imposta a destra 3, meno, lunga, tieni, imposta a destra 3, meno, ok, lunga, tieni, per, rosso, destra 4, meno, sfiora, sfiora, per, rosso, sinistra 3, per, rosso, sinistra 3, tarda, sfiora, per, imposta a destra 2, più, in sinistra 3, meno, due tempi, piega a destra, lunga, fidati, piega a destra, lunga, fidati, cartello, imposta, destra 3, più, cartello, imposta, destra 3, più, per, destra 4, più, per, sinistra 3, lunga, lunga, sfiora, per, destra 4, lunga, lunga, sfiora, per, destra 4, 4, tieni destra, destra 5 sfiora, destra 5 sfiora, per imposta destra 3 più più, sfiora taglia, per destra 3 più, per, attenzione rosso sinistra 2 più, per piega destra vai vai, piega destra vai vai, per destra 3 più, e sinistra 3 più più, vai sfiora, 80, 80 fine PS